Grande Tina Piccolo, ambasciatrice della poesia italiana nel mondo, a show napoletano in collaborazione con Occhio all'Artista. Grande poetessa Piccolo, il ritorno di una guerriera. Beh, questo è molto bello. Io sono stata sempre una guerriera, perché poi le battaglie nella vita sono tante, sono troppe. E sono qua, anche se non in presenza fisica, telefonicamente, sono qua con la gioia e con l'entusiasmo di essere presente a una trasmissione meravigliosa condotta splendidamente dal nostro Giuseppe. E che devo dirvi, un bacio per tutti. Grazie, grazie, ricambiano tutti, grande poetessa, e poi lo sapete, tra di noi c'è una stima particolare e sempre in collaborazione, anche da lontano, e anche se è stato un periodo un po' buio per voi, però siete state sempre presenti nei nostri cuori, nelle nostre trasmissioni e nelle nostre cose, e di questi ne siamo sempre fieri ed onorati. Poetessa Piccolo, noi sappiamo che lei ha fatto un altro libro, si chiama Una madre e un figlio, in collaborazione proprio con vostro figlio, a parte poi i milioni di libri, le milioni di antologie prefazionate e recensite. Vero, è vero, questo diciamo è l'ultimo in ordine di tempo di libri pubblicati. Una madre e un figlio è qualcosa di diverso, cioè tratta il tema sociale della maternità e dell'amore filiale, visto in questi tempi così bui, così minacciosi, così pieni di pericoli. Allora l'amore trionfa. Infatti mio figlio mi dice nel libro: mamma, l'uomo ha una sola arma per vincere su tutti i mali, ma perché non la usa? E io gli chiedo: qual è l'arma, figlio? E lui mi risponde: mamma, è così semplice, è l'amore. È vero, se tutti ci volessero più bene, se l'amore diventasse un mezzo, uno strumento per lottare, si vincerebbe veramente la battaglia della vita. E questo che vuol dire questo libro, fatto in collaborazione, quattro mani, stavolta veramente una madre e un figlio di cui sono fiero, che ha vinto anche dei premi per quanto riguarda la poesia e che segue le mie orme veramente con orgoglio, e io ne sono felicissima. Voi siete una grande, avete fatto veramente una carriera enorme, una carriera in poesia, in premi, ambasciatrice della poesia italiana nel mondo, pioniera della cultura, senatrice della cultura, insomma Tina Piccolo, Eccellenza per la mia città. eccellenza pomiglianese nel 2015, che poi abbiamo condiviso un grande momento. Tina Piccolo, la vostra città nel 2015 vi ha riconosciuto come una figlia illustre, e questa penso che sia la cosa più bella poi. Vero, perché è molto difficile, è proprio il territorio in cui si vive che talvolta ti pone gli ostacoli da superare più grandi degli altri, e arrivare dopo 40 anni 40 anni di continuo lavoro per l'arte e per la cultura, arrivare ad avere il titolo di eccellenza proprio a livello legale, c'era il vicepresidente dei ministri, c'era un po' di gente illustre e tanta folla, e veramente per me è stato un grande onore, perché ripeto, la mia città è avara di complimenti, avara anche di riconoscimenti, però questa volta veramente è stato un trionfo bellissimo. Ce l'ho al centro del mio salone questo disegno poi eccezionale che è stato fatto su un trofeo. Tina Piccolo, quanti trofei? Noi una volta portavamo il conto, ma quanti trofei Tina Piccolo in 40 anni è riuscita poi a raggiungere, che poi sono tutti reali, tutti testimoniali, una grande poetessa, mamma, poetessa, insegnante, insomma Tina Piccolo una vita veramente piena, intensa, sia di sacrifici ma anche di grandi veramente trionfi. Questo lo posso dire perché l'ho constatato. Avete 3 figli magnifici, avete veramente un cuore nobile, siete una grande artista, i vostri bambini a scuola vi adoravano e vi adorano ancora le famiglie, e voglio dire,
Tina Piccolo, per il vostro ritorno state preparando qualcosa? Avete pensato a un grande ritorno trionfale dopo un periodo di assenza? Causato ho ovviamente... avuto veramente un periodo molto difficoltoso che non è terminato, però insomma si è superato veramente i nodi più intrigati di questo periodo. Comunque che cosa sto preparando? C'è questo libro ancora da presentare, un altro libro che ho fatto assieme a un poeta siciliano che ha voluto le mie poesie insieme alle sue, ed è nato veramente un bellissimo libro, 2 anime sul sentiero della poesia. E poi non ci dimentichiamo che teniamo l'altro in Navani, che è il premio internazionale Città di Pomigliano d'Arco. Certo. Ma quale evento ti può dire, ti può rappresentare meglio, può rappresentare tutto il tuo lavoro, il tuo sudore, le tue gioie, i tuoi sacrifici? Quindi Giuseppe, diamoci da fare che teniamo la 28ª edizione del premio internazionale Città di Pomigliano d'Arco. Facciamo, grande poetessa, facciamo qualche nome dei premiati. Avete premiato veramente le più grandi eccellenze, da Antonello Rondi a Luciano Schifone per la politica, veramente... a Mario Da Vinci, sì. a Roberto Murolo, Veramente... a Serena Autieri, a tutto lo staff del Porto al Sole con Rispo, la squadra, diciamo... Giacomo Rizzo, la squadra, i Da Vinci, Mario, veramente insomma il più grande Nunzio Aschiano, io mi ricordo tanti e tanti nomi. Abbiamo premiato Antonio Sasso di Roma con Diego Paula, abbiamo premiato veramente delle bellissime persone e delle eccellenze in tutti i campi, anche in quello scientifico. Io lo sapete, da parte mia e da parte di tutta la stampa, sia napoletana che non, diamo l'abbraccio più solidale a Tina Piccolo, colei che ha fatto veramente di Napoli, della Campania, ma dell'intera Italia, e voglio ricordare chi vi ha dedicato una partita in vostro onore, diciamolo. L'Algeria e Neri, l'Accademia Africana, stipularono proprio una partita di calcio con il trofeo Madame Tina Piccolo, mi emozionarono. E ricordo che all'epoca questa notizia fu su tutti i più grandi giornali, veramente fu, tutte le edicole dicevano che Tina Piccolo fu dedicata una partita in suo onore, una grande cosa. Noi vi auguriamo da parte nostra la più grande salute, la più grande, perché dovete continuare a scrivere, e io ho un ricordo favoloso di Tina Piccolo, abbiamo condiviso i più begli anni di carriera che poi si possono condividere, e poi abbiamo fatto pure un bello libro, questo possiamo dire napoletano, Napoli nel cuore. Napoli nel cuore. È un libro che tutti dovrebbero leggere, perché decanta le bellezze di Napoli e poi tanti aneddoti e con personaggi ripresi da macchina fotografica, riportati chiaramente sul libro. È un libro che secondo me molto modestamente è una gemma nel cuore di Napoli e dovrebbe stare in tutte le librerie. Come si fa? Napoli senza Napoli nel cuore? È vero. Grande Tina Piccolo, noi veramente vi vogliamo bene e vi voglio lasciare a un saluto al nostro pubblico e al vostro pubblico che vi ama e vi ha sempre amato per la grande poesia e per la grande artista che voi rappresentate. Allora io vi saluto con la promessa di ritornare con la mia presenza tra di voi. Che cosa vi voglio dire? Vogliatevi bene, è la cosa più importante che esista, e poi tanta salute, quanto è importante anche questo, specialmente quando si vivono momenti difficoltosi. E poi che cosa dirvi? Avanti, il successo vi apre le porte con questo show delizioso condotto mirabilmente dal giornalista, conduttore, presentatore, un po' di tutto veramente, Giuseppe Nappa, ispettore, diciamolo, perché abbiamo scritto a 4 mani questo libro su Napoli che è una meraviglia.
Grazie, noi vi adoriamo, grande poetessa, e il nostro applauso, l'applauso di tutto lo studio di Prima TV Napoli, che vi ha sempre voluto bene, vi ha sempre amato, dell'artista Lele Manna, di tutti gli artisti presenti qui questa sera a questo magnifico show. Tinapi, io vi saluto sempre con il nostro motto: tu dico zitto zitto zitto, che se a Lucca la gente che ci posso sentire, non sa niente ci posso sentire, ti voglio bene, Tinapi. Grazie, anche io. Un saluto a tutti quelli della televisione, vi voglio bene. Grazie, grazie, un abbraccio forte.